Prima di metter la palla dentro a cercare Ibrahimovic E tocca! Tira! Goool! Goool! Lullato! No no no, è in vantaggio! Milan in vantaggio, paperola di... È gol! Vanessa è gol! È gol! È gol! È gol! Rebus Rebic! Milan in vantaggio! Rebus Rebic! Milan in vantaggio! Rebus Rebic! Un'armadio e due alte! Rebus Remis! Milan in vantaggio! Rebus Remis! Goal! Si ha fatto Ibra? Vieni qua, Verdoliva! Ibra si appoggia su Godin! Non ci credo! Il Milan in vantaggio! Non ci credo! Batte col mancino Castiejo, palla dentro a cercare che si... Ibraimovic! Goal! Goal! Zlatan! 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 Vai da lui, vai da lui! Zlatan! Zlatan! Ibraimovic! 2 a 0 per la prima squadra di Milano! 2 a 0 per il Milan! 2 a 0 per il Milan! 2 a 0 per il Milan! Forza ragazzi! Forza Milan! Padelli! Un'altra papera perché qui che si riesce a servire Ibraimovic è lasciato da solo, colpisce non benissimo di te nel primo tempo! Meritato! Meritato! Allora scriveteci! Encefalogramma piatto! 120, 1, 2... Girati, girati! 1, 2 a 0! Dalli, Mitrellara, cerca il tiro! L'ha respinto Brozovic! Bellissimo! Bellissimo! Non spelo Brozovic! Che gol! La volè col sinistro! 2 a 1! Brozo! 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 Come scusi? Sanchez controlla dietro per Messino! Goal! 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 Il pareggio di Messino! Subito! 2 a 2! Vessino! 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 Ho azzeccato eh! Vessino! Vessino! Allora... Non lo sento io! Non bisogna rendersi mai! Perché il Milan deve sapere anzi gestire il vantaggio il Milan! tutto riaperto! È cambiato tutto! Non mi ricordo il gol! Anzi sì! Col pallone che arriva Sanchez! La posizione... In angolo! Angolo battuto! Goal! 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 Ma l'Inter ribalta tutto, il primo tempo, il Milan, Milano siamo noi, si abbracciano tutti Lautaro, è una vittoria